Lately, I've been, I've been losing sleep Dreaming about the things that we could be But baby, I've been, I've been praying hard Lately, I've been, I've been losing sleep Dreaming about the things that we could be Annalisa, come ti senti? Mi sembra di essere sulle montagne russe Ma giustamente mi avete fatto girare piano Eri pronta a qualcosa di più forte forse? Lo giro, adesso non esageriamo però È andata molto liscia, molto bene e molto tranquilla Girare su se stessi, immobile, senza riferimenti intorno È una sensazione unica, mista di smarrimento e sorpresa Come quando non sai cosa ti aspetta Come di fronte a una scoperta